Riprendiamo la settimana di Studio Sera proponendo un'altra puntata speciale dopo quella di venerdì scorso, quando abbiamo avuto in studio il Vescovo di Avellino, Monsignor Arturo Aiello, e l'assessore regionale alla formazione e alle pari opportunità, Chiara Marciani. Con loro abbiamo parlato di giovani, di modelli, di ispirazioni, di futuro. Stasera in qualche modo continuiamo su quella falsariga, continueremo cioè a farci domande sul nostro futuro, un futuro che è strettamente connesso alla capacità che avrà l'Europa, quella di cui fanno parte 27 paesi e quasi 500 milioni di persone, di costruirsi come soggetto politico comune, mentre è attraversata da pulsioni sociali ed economiche, da migrazioni che sembrano inarrestabili e che spaventano e alimentano progetti, protagonisti confusi ed anche pericolosi per la democrazia così come l'abbiamo conosciuta e la conosciamo. Do il benvenuto al professor Ivan Ayala, economista alla Università Complutense di Madrid, responsabile economico di Podemos, il movimento guidato da Pablo Iglesias, che dopo la sorpresa alle ultime elezioni europee viene dato dai sondaggi oggi come prima forza politica della Spagna. Ayala è stato ospite della 8ª edizione del Borgo dei Filosofi che si sta svolgendo ad Avellino. Il tema del suo intervento ha riguardato il dilemma che si pone sul cammino della costruzione europea, cioè come confrontarsi, come respingere eventualmente e che cosa rappresentano oggi il populismo progressista da una parte e dall'altra l'autoritarismo incentivato dalla xenofobia. Ma intanto davvero benvenuto professor Ayala, credo che sia la prima intervista che lei fa in Italia, insomma, vero? La primera vez que nos entrevistan, que me entrevistan en Italia, y un placer, la verdad. Un grande piacere stare qui con voi. Ecco. Per stare alla più stretta attualità, la sede dell'Agenzia Europea del Farmaco, contesa tra Amsterdam e Milano, è andata a finire al sorteggio, è finita con una lotteria, ma pare che sia mancato il sostegno della Spagna all'Italia. Che significa questo? Bueno, es verdad, es una de las decisiones de última hora. È una delle decisioni che si sono prese negli ultimi giorni. Y es verdad que ha habido muchos elementos a la hora de tomar esta decisión. Ed è vero che sono state prese in considerazione tutta una serie di situazioni. Yo creo que Barcelona ofrecía las posibilidades, el mercado, la tecnología, etcétera, etcétera, y si no es este, bueno, pues será otra vez, porque Barcelona es un polo de atracción comercial e industrial muy importante che potesse essere stata alla fine Barcellona il posto e la sede dell'istituzione europea del farmaco, e alla fine non è stato così possibile, quindi speriamo che la prossima volta andrà meglio tanto alla Spagna o all'Italia con Milano. Ecco, professor Ayala, sono davvero due cose distinte, o si può dire invece che il populismo progressista e l'autoritarismo xenofobo, se non hanno le stesse radici, finiscono però per avere molte cose in comune sul loro percorso? Il populismo progresista como el autoritarismo xenófobo. Bueno, tienen en común, por ejemplo, que nacen en Europa. Sorgono entrambe in Europa. Tienen en común que se han agudizado por la crisis. Sono potute svilupparsi grazie per colpa della crisi e per le soluzioni che propongono, supposte soluzioni che propongono alla crisi. No tienen nada en común en términos de lo que proponen. Però non c'è niente in comune tra le due opzioni per quello che ha a che vedere con la proposta politica, in particolare per il cammino che dovrebbe prendere l'Europa. E per la storia dell'Europa è fondamentale quale dei due cammini alla fine sarà maggioritario e quale delle due soluzioni vincerà. Intanto in Europa abbiamo dei segnali anche evidenti che riguardano non solo governi propriamente europei, ma anche per esempio problemi con le repubbliche baltiche, Polonia, Ungheria, Repubblica Ceca, Slovacchia. Il loro ipernazionalismo li porta a ragionare in questo modo: ci siamo liberati di Mosca, non vorremmo finire dentro un'altra chiesa, quella di Bruxelles, soprattutto quando
ci chiede di accogliere i migranti, di partecipare alla distribuzione dei rifugiati. Bueno, la verdad es que es uno de los problemas que tiene Europa precisamente es la de integrar a sus periferias, no en la dinámica que genera el centro, ¿no? Sino en una verdadera dinámica interregional europea que reduzca las brechas, que incremente los niveles y estándares de vida a lo largo de Europa. Y eso es un reto que tiene Europa y es precisamente el reto que ha hecho que aparezcan movimientos antieuropeístas verso i risultati e gli standard del centro dell'Europa. Ed è per questo che questa difficoltà ha determinato che nelle periferie, anche nelle periferie, sorgano movimenti anti-europei. Ed è proprio questa la sfida che l'Unione Europea dovrebbe avere, cioè la capacità di riuscire ad integrare i nuovi paesi che si sono avvicinando. Es que la Europa responde, la construcción europea responde a los intereses de la Europa central, principalmente de Alemania, de Austria, pero principalmente de Alemania, y esto hace que los principales beneficios de la integración europea sean extraídos no por todos los alemanes, pero sí por las clases dominantes en Alemania. Ai danni dei paesi periferici e quindi l'unico vantaggio attualmente è da parte delle classi dominanti europee e tedesche. Lei ha citato la Germania e l'Austria. Angela Merkel ha pagato un duro prezzo, ha commesso anche, gli attribuiscono anche altri errori sulla Brexit, il flop sull'energia, troppa indulgenza nei confronti della lobby automobilistica, ma anche insomma, il piano dell'accoglienza senza appunto un piano. In Austria c'è un europeista, Kurz, che guida quel governo, il quale però non esclude di governare con gli anti-europeisti. Della Repubblica Ceca abbiamo già detto, c'è un magnate, Babis, che si sta muovendo, si muove senza avere un orizzonte preciso. Sono tasselli molto preoccupanti questi. Sí, sí, verdaderamente son, digamos que la crisis ha movido todos los cimientos políticos y ha puesto encima de la mesa problemas económicos que afectan a Europa. En Alemania concretamente, bueno, Angela Merkel en términos internos ha tenido una política social que se puede calificar incluso de progresista, porque efectivamente ha atajado el problema de los refugiados de una manera valiente, mucho más valiente, por ejemplo, que España. Pero sin embargo, en el campo europeo, lo que ha generado es un movimiento conservador europeísta, deflacionario, que expulsa a las periferias, que reduce la capacidad de crecimiento de las periferias y que condena a las periferias a tasas de pobreza, de paro, de desempleo, de desigualdad. La situazione dei rifugiati da un lato, però la crisi sociale dall'altro, esa asimetria crea una serie di conflitti, tanto nella Germania ma anche nelle situazioni periferiche, che in questo momento sta mettendo in crisi la possibilità di futuro dell'Europa. Se queste contraddizioni, la politica economica, la politica di integrazione da parte della Germania non cambia, è veramente difficile non immaginare altri paesi che scelgano la via del Brexit. Ecco, a proposito di Brexit, professor Ayala, si è molto detto, si è molto ipotizzato le conseguenze intanto sulla stessa Gran Bretagna dall'uscita dall'Unione Europea, il ritorno dei dazi, l'industria automobilistica americana ma anche quella indiana, Tata per esempio, che annunciano dismissioni e quindi annunciano posti di lavoro che verranno meno. Ma davvero l'Inghilterra ci è andata a guadagnare o lei pensa ci sarà un ripensamento? Claro, yo creo que la parte fundamental para saber cuál es
el impatto che tendrà, el impacto económico que tendrá el Brexit. L'elemento fondamentale per capire quale sarà finalmente es el acuerdo que se firme entre Inglaterra y la Unión Europea. I risultati, le conseguenze del Brexit sarà capire che tipo di accordo ci sarà tra l'Unione Europea e la Gran Bretagna. La prima chiave di lettura fondamentale è capire quali sono le situazioni economiche che in questo momento esistono tanto nell'Unione Europea come nel Regno Unito, perché l'Unione Europea non può permettersi un accordo negativo, però questo neanche può essere accettato da parte del Regno Unito. Sembra possibile che non ci sarà un accordo estremamente negativo da parte del Regno Unito, perché sarebbe grave anche con effetto per l'Europa. Tasas de crecimiento excepcionales si pudiera pasarse de Inglaterra, pero questo potrebbe essere differente se l'Unione Europea inizia a crescere a ritmo superiore del Regno Unito, quindi in questo caso può assumere il rischio di un accordo negativo per il Regno Unito, però se questo non succede, se non cresce con tasse più alte, poi probabilmente si arriverà a un accordo per accettare alcuni principi che stanno proponendo i politici del Regno Unito. Ecco. La Spagna, il governo di Mariano Rajoy rispetto all'Europa, insomma, è un convinto europeista. Avete perplessità, critiche da fare al governo Rajoy sul fronte europeista? Un po' le abbiamo lette anche. Su questa tendenza eccessivamente europeista. Claro, yo no lo llamaría, yo no sé si ya diría que el gobierno Rajoy es muy europeísta, precisamente porque sus políticas che il governo Rajoy è realmente europeista, un cierto antieuropeismo, perché le sue politiche stanno alimentando l'antieuropeismo all'interno del paese spagnolo, perché le sue politiche quello che alimentano è questo odio antieuropeo, perché la Spagna si giustifica le misure, i tagli con la pressione dell'Europa. Noi abbiamo per esempio esempi di vari altri paesi che hanno gestionato la crisi con un livello di tagli inferiore, no? Someter a sus ciudadanos a un ajuste que no tiene parangón en la Unión Secondo Europea, noi es decir, no ha habido, il aparte fatto de che Grecia, otro país Rajoy alimenta le politiche di austerità della Germania con tutti questi tagli, non so se si può definire veramente una politica a vantaggio dell'Europa, o non è in realtà una costruzione di una situazione pericolosa. Quello che io posso dire è che io critico fortemente quello che è la visione dei trattati in una maniera eccessivamente conservatrice, perché i trattati si possono cambiare, si devono modificare per fare in modo che l'Europa sopravviva. Mariano Rajoy es una fábrica de generación de antieuropeístas. Mariano Rajoy in questo momento in Spagna è il principale produttore di antieuropeisti. Le sue politiche andrebbero paradossalmente in questa direzione, però professor Ayala converrà che la crisi europea degli anni scorsi, che ha imposto tagli e tasse al momento meno opportuno, questa è stata come la benzina sul fuoco per accendere forme più o meno significative di populismo. In Italia si dice lacrime e sangue. Claro. Bueno, efectivamente, es decir, lo que genera la crisis económica y la gestión, principalmente la gestión de la crisis económica, es la aparición de movimientos que ponen en cuestión el sistema político y los cimientos económicos. Lo que pasa es que en función de cuál sea el país o la región donde se estudie, bueno, pues esos efectos son differenti. Però se noi consideriamo il territorio dove questi movimenti si sviluppano, possiamo vedere che sono differenti da territorio a territorio. Per esempio in Francia c'è Le Pen, movimento politico sicuramente con caratteristiche di estrema destra. Sin embargo en España ha dado Podemos, y esto es básicamente porque la estructura social donde la crisis cristaliza es muy diferente en ambos países y por tanto evidentemente las soluciones son muy diferentes. Fíjate, por un dato, en España empieza a construirse el estado del bienestar en el año 82. Quando parliamo di Spagna, quando parliamo dello stato del benessere in Spagna, lo stato del benessere in Spagna sorge nel 1982 in Alemania, in Francia, dopo meno di un decennio si inizia a smantellare. Belgica, quando parliamo di Francia, Germania, Belgio,
Y acaba en questo 1973. avviene effettivamente nel 1945 e inizia ad entrare in crisi nel 1975. Por lo tanto, en España lo que surge es una necesidad de acercarse hacia esos estándares de vida. Quindi i movimenti che nascono in risposta alla crisi in Spagna sono movimenti che vogliono raggiungere in qualche modo i livelli di benessere dei paesi del centro Europa. Quello che succede in Italia è completamente differente perché il contesto, per esempio, non è uguale. Muy centrado en la inmigración. Por eso, oggi in Italia el universo o el espacio de solución política es muy difícil que sea progresista. Discorsi che hanno a che si uno vedere de con los elementos l'immigrazione principales de tu análisis o a lo que tienes que dar solución con tu proyecto político es la inmigración. Ed è chiaro che se uno dei problemi principali che uno deve affrontare è il problema dell'immigrazione, questo condiziona qual è la tua soluzione politica in generale per il Paese. Ecco, nella seconda parte parleremo di temi politici, parleremo di Podemos, parleremo del Movimento 5 Stelle in Italia, parleremo della sinistra in Italia, parleremo della sinistra, se c'è, quel poco che c'è, in Europa, ma intanto concludiamo un attimo sull'Europa, professore Ayala. Vale la pena comunque di lottare per l'Europa, nonostante siano queste le condizioni di scenario, perché in fondo resta nel mondo capitalistico globale l'unico esempio di soggetto transnazionale capace di organizzare e limitare anche la sovranità nazionale e di garantire standard minimi, per esempio, di benessere. È vero che è sempre più sola in questo mondo l'Europa, però ed è anche irrilevante rispetto ai grandi conflitti geopolitici che si verificano, ma utilizzando le parole di un suo collega, in qualche modo un sociologo, Bruno Latour, l'Europa è sola, certo, ma solo l'Europa ci può salvare. Si può convenire su questo assunto, professor Ayala? Sí, totalmente. Yo creo que ni Europa es la solución, ni Europa es el problema. Europa è la soluzione ed Europa è il problema. L'Europa è la costruzione storica degli Stati che la compongono e quindi risponde all'evoluzione della dinamica nazionale di ogni Stato. Per questo la costruzione europea ha pasado por una fase que podíamos per varie fasi, una no? costruzione progressista del 45 al 73. Abbiamo sperimentato una costruzione progressista come nel 45 fino al 73. Porque estaba la Unión Soviética presionando. Questo perché c'era l'Unione Sovietica che Segundo, porque había una pressionava. necesidad de reconstruir C'era il bisogno di ricostruire Europa dopo la Seconda Guerra Mondiale. Quien había ganado la guerra E tenía poi el dinero para Stati financiarlo. Uniti che finanziava direttamente o indirettamente questo Stato del Pues en benessere. Europa se crea el estado del bienestar que permite alcanzar E unos in Europa niveles de quindi si vida crea in questo periodo lo Stato del benessere come noi lo conosciamo. que permite incrementar esos estándares de vida. Esto però, es lo que se propone ahora mismo desde los populismos del sur. Ed è proprio questo in realtà che proponiamo da parte dei populismi del sud, no? Aumentare gli standard di vita in questi stati per cercare di raggiungere lo stesso standard di vita che ci sono nella media europea. O dentro de Europa. Por tanto, cuando tú estás generando esa alternativa dentro de Europa, noi vogliamo generare questa alternativa dentro Europa. Estados, la necesidad de que haya per questo noi diciamo che il Banco Europeo, per esempio, deve poter comprare il debito direttamente, fare investimenti per ridurre la differenza tra territori. Quando noi alla fine chiediamo a un cambio delle istituzioni europee, stiamo sperando che esista una soluzione europea. Por tanto, no creo que haya una differenza entre luchar por Europa e luchar por la soberanía nacional. Non c'è una differenza nella lotta per la sovranità nazionale e la lotta in difesa dell'Europa. Ecco, noi ci fermiamo per una breve pausa. Lei è arrivato stamattina ad Avellino, che è diventata in questi giorni, da 8 anni a questa parte, un centro culturale molto vivo, molto autorevole attraverso appunto il Borgo dei Filosofi, che lei si è fatta di Avellino arrivando da alcune ore, ha girato un po'. Bueno, es la segunda vez que estoy en Avellino. È la seconda volta che vengo ad Avellino. Mi amigo Giuseppe Quaresima me ha traído más veces y nada, grazie a un amico che sta qui, Giuseppe, habrá una tercera, una cuarta, una quinta. Posso tornare quando voglio.
los compañeros que hemos conocido aquí en Avellino son excepcionales, sono persone incredibili, como una familia y me han tratado como uno más, así que volveré muchas más veces. In più uguale a loro. Bene, noi ci fermiamo, naturalmente Giuseppe Quaresima è anche l'interprete di questa intervista al professor Ivan Ayala. Ci vediamo tra poco per parlare, appunto, lo abbiamo detto, di Podemos, delle sue relazioni in Europa, delle similitudini, chiamiamole così, con il Movimento 5 Stelle e delle distinzioni della sinistra in Europa, ma soprattutto di quanto sta accadendo in Italia, nella sinistra italiana. Lo faremo tra poco, dopo qualche minuto di pubblicità. Seconda parte di Studio Sera, un'edizione, l'abbiamo detto all'inizio, un po' speciale. Il nostro ospite è il professor Ivan Ayala dell'Università Complutense di Madrid, è il responsabile economico di Podemos, il movimento guidato da Pablo Iglesias, che è dato, lo ricordavamo, è dato nei sondaggi quasi alle soglie del primo partito in Spagna. Il Podemos, professor Ayala, in qualche modo incarna, domanda provocatoria, il populismo progressista? Bueno, Podemos no se define así como tal, ¿no? Podemos es una fuerza modernizadora, de progreso, tal cual come un partito populista progressista, en términos de análisis però económico, se lo vogliamo vedere se podría definir a Podemos in termini di analisi como un populismo progresista, politico-economico, ¿sí? Come un populismo progressista. Puedo expandir, por ejemplo, puedo decir que precisamente en lo que decíamos de esta necesidad de generar un nuevo consenso que permita acercar a los países del sur a los generare un consenso più ampio da parte dei paesi del sud per la trasformazione, il nuovo consenso per l'Europa, chissà, proprio forse Podemos è la forza che più sta investendo in questo senso, no estructurado, que surge en la calle, que se llama el movimiento 15M, el de los indignados, inizia come un movimento que toma las calles con indignados. No somos mercancías en manos de los banqueros ni de los políticos. Non siamo una merce nelle mani dei banchieri e dei politici. Es lo que hace que luego posteriormente, poquito a poco, se vaya generando la necesidad de generar un partido político y es cuando aparece Podemos. Por tanto, efectivamente, sí, yo creo que representa un populismo progresista. Podemos representa y es más, representa un populismo progresista. La parte che le puede permitir a Europa sobrevivere. Secondo me Podemos è proprio quella parte che può permettere all'Unione Europea di sopravvivere, perché se l'Unione Europea vuole sopravvivere dovrebbe abbracciare questo populismo progressista. Este consenso politico para incrementar los estándares de vida, questo consenso politico nuovo che noi vogliamo costruire per alimentare e aumentare il nostro standard di vita, no es tan extraño. Podemos no solo representa ese populismo, sino que representa la salida de la Unión Europea frente a los autoritarismos xenófobos centroeuropeos que lo que quieren es la unica opzione, l'unica soluzione per l'Unione Europea per sopravvivere, non cadere nelle braccia dell'autoritarismo xenofobo. Ecco, il gruppo dirigente di Podemos viene dalla sinistra, per formazione, cultura, dalla sinistra radicale. Avete però molte somiglianze, per esempio, con il Movimento 5 Stelle qui in Italia, centralità della rete, democrazia diretta con un liderismo molto, molto accentuato. Avete detto, ma insomma lo ha detto il Pablo Iglesias che guida Podemos, non abbiamo nessuna voglia di unire la sinistra, vogliamo fare l'unità popolare. Ecco, da questo punto di vista anche la rivolta contro la casta, da cui appunto gli indignados, da cui nasce Podemos, quali sono le differenze nette che lei nota tra Podemos e il Movimento 5 Stelle così come si muove in Italia?
Bueno, la verdad, yo soy más analista económico que analista político para poder diferenciar dos entidades políticas. Sono più analista economico che politico. Evidentemente conozco mucho más Podemos que el Movimiento 5 Conosco Stelle. meglio ovviamente Podemos che il Sí puedo Movimento decir 5 que hay Stelle. elementos comunes en el sentido de que Possiamo dire che nacen de la esistono degli elementi desafección comuni perché política entrambi de una gran parte de la gente con nascono un sistema sulla una situazione di que disagio verso la identifican politica como no representativo, da parte que delle identifican persone como che que hay vedevano necesidad de che non si sentivano generar una rappresentate reforma. Y en ese da parte dei sentido sí politici es verdad avevano la que necessità comparten buena di parte chiedere una riforma di questo sistema e questa necessità di della cambio, génesis, diciamo della così, génesis. della No politica obstante, rappresentativa esiste, però en posterioridad, bueno, pues Pero digamos guardando que hay un dopo, componente, que es c'è- el componente este que decíamos probablemente de la inmigración, que esiste per esempio l'elemento sopra que l'immigrazione es bastante divergente chissà è entre effettivamente Podemos y 5 divergente, Stelle. no? Tra quello De che hecho, succede en nel el caso di Podemos Parlamento e quello nel Europeo caso del no Movimento están 5 en Stelle. el mismo grupo, ¿no? E non è una En el casualità mismo- che Voi per esempio siete nel con Parlamento europeo Tsipras non nel stanno- Parlamento europeo, mentre i 5 Stelle avevano aderito a Nigel Farage, ma poi hanno fatto un passo indietro perché la cosa sembrava un po' troppo imbarazzante, diciamo, mettiamola così. Adesso non so francamente i parlamentari europei dei 5 Stelle in che gruppo stanno. Senta, professor Ayala, però c'è anche un altro aspetto, insomma, che è molto... che è una novità, penso alla sinistra italiana. Voi non avete più un Pantheon, eppure provenite come gruppo dirigente, abbiamo detto, dalla sinistra radicale. Il simbolo del vostro partito è il colore viola, il colore della ribellione, poi un cerchio, un doppio cerchio che sta a significare appunto l'unità popolare, la decisione diretta e la democrazia diretta. È questo il limite che in Europa ha consentito lo spappolamento della sinistra, cioè non liberarsi del Pantheon? La stessa cosa un po' accade in Italia, poi verremo. Bueno, una de las cuestiones fundamentales a la hora de que Podemos apareciera en escena era que no se podían utilizar términos o que no queríamos utilizar términos fondamentali, no? Che ha permesso con eso que llamas lo el panteón. sviluppo di Podemos è stato proprio nella capacità di cambiare il paradigma senza utilizzare quei termini che in qualche modo potevano già essere pieni degli attributi vecchi. Quindi l'intenzione principale è stata quella di generare un nuovo linguaggio, un nuovo movimento politico che rispondesse alle necessità delle persone e della gente, pero por otro lado fuera capaz de generar esa institucionalidad, ¿no? Però allo stesso y por modo tanto essere generar una capace di mayoría avere social una que maggioranza una popolare, mayoría social sociale, no se genera con che los potesse símbolos permettere che di stanno vincere, associados di a essere una la prima minoría forza. politica. Una maggioranza sociale non si costruisce Una semplicemente mayoría con i social no se simboli. genera apelando a imágenes La que vienen del maggioranza sociale non si pasado y que costruisce ya tienen semplicemente adheridos facendo un discurso riferimento a delle político immagini del concreto. passato. Entonces tuvimos que regenerar todo eso y tuvimos que Dovremmo generar un nuevo evidentemente mapa affrontare político, questa situazione rechazando la izquierda derecha y hablando de arriba y accettammo abajo, ¿no? De los un que, nuovo de las contesto élites y dialettico de los que dove la sufren. in parte Y non eso accettavamo il es cierto que marco tuvo, bueno, destra-sinistra. tuvo un nuevo mercado, una nueva forma de utilizzare entenderlo quello y di tuvo muchísimo sotto-sopra, éxito y es no? parte E quindi, dell'éxito per esempio, il termine casta fu un elemento per cercare di cambiare, no? Il contesto dialettico, in qualche modo funzionò, tanto che ebbe una diffusione enorme. Ecco, pensiamo un attimo e continuiamo a cercare di capire non le similitudini, ma insomma le analogie almeno. Nel caso Podemos dovesse vincere le prossime elezioni in Spagna e avrebbe bisogno di allearsi, farebbe alleanze Podemos per guidare il paese? Sí, además lo hemos dicho en numerosas ocasiones. En España el partido bisagra en estos momentos que puede permitir un cambio político es el Partido Socialista. Che può permettere un cambio in Spagna in questo Nosotros momento a livello di governo è il Partito Socialista. E noi abbiamo offerto in più di una circostanza di costruire una forma di collaborazione perché siamo convinti che è l'unica maniera di generare una forma
di una maggioranza differente dalla maggioranza conservatrice in Spagna. A las elecciones le hemos propuesto al Partido Socialista que formara parte igualmente, no de esta alianza electoral, pero sí de acciones per esempio nelle ultime elezioni abbiamo proposto proprio questa alleanza del Partito Socialista per cercare di avere una maggioranza differente dall'attuale. Una alianza con un partido que creemos que ideológicamente puede estar cerca para poder echar al Partido Popular, è possibile in qualche modo questa alleanza con un partito más corrupto de toda Europa, con más imputados de toda Europa, alternativo al Partito Popolare come il Partito Socialista, con l'obiettivo di cacciare in questo momento il Partito Popolare, che è il partito più corrotto d'Europa. Noi lo faremo senza dubbio, perché l'obiettivo è cacciare il Partito Popolare. Che idea, professor Ayala, vi siete fatti in Spagna, dico Podemos, delle vicende più ultime che stanno accadendo per esempio al centro-sinistra, ma soprattutto alla sinistra italiana, che conserva abbastanza intatto un qualche pantheon, per la verità? Bueno, la verdad es que no sé qué idea tienen digamos, en general Podemos. Yo lo que puedo decir a título personal es que rigorosamente a livello personale, un país que es necesario para el cambio político. E che l'Italia è fondamentale per il cambio politico in Europa. Si hablamos de generar nuevos consensos, se vogliamo parlare e cercare di generare un nuovo consenso in Europa, es necesario que Italia esté en esa nueva assolutamente necessario che ci sia Primero l'Italia in questo nuovo consenso. Comunes con los países del sur, perché ha caratteristiche comuni ai paesi del sud, mucho más alta que los países del sur, pur avendo comparte ciertas problemáticas, comparte por tanto la necesidad de ciertas soluciones, como por ejemplo la reestructuración de la deuda, que necesita alcune soluzioni che sono uguali alla Spagna e alla Grecia, per esempio la questione del debito. La izquierda en Italia necesitaría generar esos consensos políticos para poder llegar sarebbe normale e ovvio che la sinistra in Italia cercasse di costruire questo consenso proprio su questi punti. Que esto sea posible, que haya un movimiento progresista en Italia que pueda ahora mismo generar la momento io non vedo in Italia questo spazio politico, la possibilità di governare, però sarebbe assolutamente utile, necessario e desiderabile. E di Renzi che idea, che opinione avete a Madrid? Nel senso che 4 anni fa Matteo Renzi conquista il Partito Democratico, in 3 anni porta questo partito al 40, qualcosa per cento alle elezioni europee, poi comincia un momento di debolezza, di confusione, di imbrigliamento vario, di errori, anche qualcuno abbastanza clamoroso, però lui si era posto, diciamo così, con l'obiettivo di svuotare gli armadi e di svuotare i pantheon, anche se poi ha commesso tantissimi errori in ogni caso, ma insomma era partito così. Bueno, sí, ¿no? Es decir, lo decíamos en el Borgo, porque es verdad que ha habido... Nel dibattito stavamo mettendo in risalto. Desde España lo que esperábamos, y concretamente desde Podemos, lo que esperábamos era que Renzi, Podemos, per esempio, nel caso di Renzi, potesse generare in qualche modo, potesse cercare di generare un consenso nel sud Europa, lo que parecía un discurso regenerazionista, per cercare di portare fino alle estreme conseguenze un discorso regenerazionista di cambio en Bruselas para que las leyes se pudieran reformar, pero ese consenso di una trasformazione delle regole, per esempio in Bruxelles, per cercare di modificare i trattati e le leggi, no? Però questo alla fine non l'ha fatto né con Podemos, evidentemente non ha sentito la necessità di portare avanti questa battaglia tra i paesi del sud, y por tanto, cercando di rompere le catene di questa situazione di politica economica che limita i paesi del sud. Questo è stato senza dubbio una pena, perché sembra al giorno d'oggi che sia molto difficile che questo in futuro si possa dare. Ecco, professore Ayala, facciamo un giochino. Se in Spagna ci fossero Grillo e Renzi, con chi si alleerebbe lei?
La verdad es que no puedo decirlo, no lo sé. No lo sé porque claro, es que es una pregunta un poco difícil, porque si se crean las condiciones para que Podemos pueda acceder al gobierno... Se si creassero le condizioni tali per cui Podemos può accedere al governo... No sé cuáles serían las condiciones en Europa y cuáles serían los partidos digamos las consecuencias de aliarse con non so negli altri partiti in Europa quali potrebbero essere le conseguenze di un'alleanza con l'uno o con l'altro. Non so che dire. Ho la sensazione che non si alleerebbero con nessuno dei due, ma questo è un altro discorso. Professor Aia, non abbiamo parlato della Catalogna, parliamo un attimo della Catalogna. Insomma, le spinte indipendentiste nascono, in qualche modo cominciano ad esplodere in Catalogna nel 2011, al culmine della crisi europea, quando Barcellona praticamente è sull'orlo della bancarotta. Però questa già è storia del passato. Podemos sulla Catalogna e sul referendum ha assunto, mi corregga se sbaglio, una posizione un po' generica, cioè favorevoli al diritto di decidere, pur consapevoli e pur dicendo che lo si faceva con uno strumento che non era quello giusto, il referendum pactato, no? Che le leggi spagnole però non consentono. Ecco. Poi c'è la singolare posizione della stessa sindaca di Barcellona, Ada Colau, la quale dice: il referendum è inutile che lo facciamo e non ha conseguenze, però la voglia di votare è un diritto che bisogna darlo, per cui io metterò i seggi, anche se poi andrò a votare e voterò o scheda bianca o annullo la scheda. Vi hanno rimproverato una sorta di attenzione strumentale rispetto alla Catalogna, perché Podemos, insomma, è come se dovesse lisciare un po' tutti gli indipendentisti, penso alla Galizia, i baschi, e poi allo stesso tempo di dover essere rassicurante con Madrid piuttosto che con Cordoba, per esempio, no? Non siete stati chiari. Podemos no se ha aliado con ninguna fuerza indipendentista. No, finora Podemos non ha avuto nessun accordo con forze indipendentiste. Ahí donde los independentistas gobiernan. Il primo partito dove i partiti indipendentisti governano in Spagna. Es decir, Podemos gobierna en Madrid y gobierna en Barcelona, por ejemplo. Podemos in questo momento ha il sindaco in Madrid, il sindaco in Barcellona, è la prima forza nelle elezioni politiche, per esempio nei Paesi Baschi, ed è la prima forza in Madrid. E allo stesso tempo una forza estremamente forte in Madrid, è una forza nazionale non nazionalista. Quello che ora si sta cercando di fare è mettere una forma di marginalità politica a Podemos, descrivendola quasi come una forma nazionalista, però in realtà è una partito nazionale. Que les permite a los nacionalistas generar un discurso victimista. Il problema è che le politiche che si sono spinte e fatte da Madrid e le soluzioni che Madrid ha trovato al conflitto hanno alimentato in realtà i partiti nazionalisti indipendentisti. Da quando c'è il Partito Popolare, gli indipendentisti sono passati dai 14 deputati ai 72 deputati del 2016. Cioè, chi ha permesso questo risultato? L'ha permesso la politica del Partito Popolare, molto centralista, negativa para las autonomías, estremamente limitativa della possibilità di autonomia, e ha facilitato un discorso indipendentista. Noi diciamo che è necessario costruire un altro discorso, questa è la única maniera per farlo, è attraverso il voto, attraverso por tanto, para poder convencer a la sociedad catalana, per cercare di spiegare alla società catalana che è possibile una Spagna che non limiti l'autonomia, tener unos niveles de vida en toda la España, es necesario votar. Un nivel di vita buono y eso es lo que pedimos. In ogni posto della Spagna, no es que possibile votare, tengamos posiciones decidere. ambiguas, es que el problema catalán es lo más Non è che noi abbiamo una posizione ambigua, al è que che se ha enfrentado la política española la crisi catalana desde los últimos 40 años. È la crisi più Entonces, importante Podemos es muy moderado.
che è successo in Spagna negli ultimi 40 anni. Porque lo que está ocurriendo con los demás partidos es que están azuzando anche el gli altri lenguaje, partiti, quello che stanno cercando di fare è semplicemente aumentare il conflitto e aumentare la tensione. E quindi il problema è quando tu, alla fine, quando non alimenti il conflitto, significa essere ambiguo? No, siamo in questo momento molto responsabili e assumiamo la responsabilità. Chiamiamola pure una curiosità. Abbiamo ricordato che nel Parlamento europeo Podemos siede nei banchi insieme a Tsipras, il leader greco. Della Grecia abbiamo perso le tracce, come va? Cioè c'è stato un anno intero che insomma si temeva la bancarotta imminente, lo strappo imminente, eccetera. Poi più niente, un po' questo, un vizio del globalismo, anche dell'informazione. Ma insomma, come stanno messe le cose in Grecia? Bueno, en Grecia van muy mal las cosas, van muy mal porque evidentemente vanno molto male. Han impuesto unos niveles de austeridad che non tienen paragón. Di politiche di austerity che sono state imposte al popolo greco sono insopportabili, come aver lanciato una bomba economica che ha distrutto la capacità produttiva di un intero paese. Pues están teniendo, digamos, que unas consecuencias muy graves en términos sociales. A livello sociale le conseguenze sono tremende e anche a livello politico. Questo succede nonostante, per esempio, Grecia in questo momento sta crescendo. Entonces es una pena, pero claro, el problema de Grecia es que era un problema político muy grande para Europa. Il problema di Grecia è che è un problema politico enorme nel caso europeo, pero era insignificante económicamente. Da un punto di vista di peso economico era quasi insignificante. Quindi era possibile colpirla in maniera tremenda e strangolarla affinché poi l'esempio greco non si diffondesse negli altri paesi europei, no? E potesse essere quindi una via possibile. Están muy mal, pero están gestionándolo como pueden desde el partido de Syriza. In questo caso da parte di Syriza stanno cercando di gestire la situazione nel miglior modo possibile, però una cosa bisogna dirla chiaramente, perché se le cose stanno molto male, molto meglio che ci sia un partito come Syriza a gestire la situazione là, che per esempio un partito con una filosofia liberista che sicuramente taglierebbe le pensioni, ridurrebbe la spesa pubblica e il gasto della spesa sociale. Varoufakis sbagliava. Varoufakis se equivocaba. Varoufakis es uno de los mejores economistas heterodoxos que existe ahora mismo. Varoufakis è sicuramente uno dei migliori economisti eterodossi che esistono in questo momento a livello accademico. I libri di Varoufakis si studiano in tutte le università. Autores ed è uno dei grandi autori nell'ambito post-keynesiano. El problema es cuando los economistas a veces pasamos a la política, pues no tenemos tanto acierto. A volte gli economisti passano a essere politici e molte volte dimostriamo che non siamo capaci di gestire la situazione. Europa al señalar a Varoufakis como su problema. Non fu tanto Varoufakis a sbagliarsi, fu Europa a identificare il problema di Grecia con Varoufakis in questa fase. No es que se equivocara Varoufakis, sino que el proyecto a lo mejor de Syriza pecó de demasiado optimismo forse en general. Il progetto di Syriza si basava su una visione troppo ottimistica di salire dalla crisi e del conflitto. Chissà, Varoufakis era un esponente di questo ottimismo, no? Però non è colpa di Varoufakis se la Grecia in questo momento sta in questo stato. Ci avviamo verso la conclusione. Abbiamo detto della crisi dell'euro che ha provocato tagli, tasse e quindi diseguaglianze nuove in Europa. Qual è, non la ricetta perché non ce n'è una, ma la strada da seguire intanto per recuperare il terreno perso sul fronte dell'uguaglianza, diciamo? Bueno, esa es la pregunta. Questa è la domanda fondamentale. Fundamental no es cómo solucionarías esto, sino cuál es el camino que tomarías, ¿no? ¿Cuál es el primer paso? La domanda non è come qual è la soluzione, però qual è il cammino della soluzione. In questo momento è importante la direzione. Has nombrado todos los problemas, has nombrado el problema de la desigualdad.
la ese problema hay que disuguaglianza. ser atajado. No podemos tener, por ejemplo, países en Europa con un 23% o 24-25% de la población en riesgo de pobreza. Paesi Bueno, eso rischio es un povertà caldo de cultivo para con futuros problemas. intorno al Hay que 25%, hay que atajar el 30%. paro, el desempleo de los Bisogna países del sur. assolutamente El immaginare desempleo, soluzioni España tiene, concrete o cammini di soluzioni per quello che ha a che vedere con la disoccupazione. Hay que Come caso generar nuevas spagnolo siamo políticas ora al redistributivas 17%. que necesariamente tienen que Bisogna salir iniziare a del mercado de immaginare quali trabajo. possono essere le politiche di ridistribuzione della Necesitamos ricchezza. políticas nei como vari rentas paesi. básicas Cioè, que bisogna, permitan per esempio, un sacar la reddito distribución garantito del mercado de trabajo per y lo acerquen a cercare la distribución di, fiscal. Es decir, migliorare la necesitamos situazione del recetas mercato que generen un nuevo consenso lavorativo. político en Europa que nos permita reeditar de manera Per fare moderna tutto aquello questo que permitió abbiamo bisogno della costruzione a di un nuovo Europa consenso brillar en todo el mundo, per que es cercare un nuevo di consenso político riprendere, como no, el il del 45 cammino al 73 per fare que di nos nuovo genera un dell'Europa círculo vicioso de uno di quei crecimiento, territori reducción de la desigualdad che e sono incremento tra i de migliori los di tutto estándares de il vida mondo, no? en Europa. E per poter raggiungere di nuovo gli standard di vita che in Europa abbiamo conosciuto. Io ringrazio molto il professor Ivan Ayala, il cui nome completo, come si vede nel sottopancia, come si è visto nel sottopancia, è Ivan Huáscar Ayala Garcia, 38 anni, economista, responsabile economico di Podemos. Non le ho chiesto, professore, Barça o Real? Magari lei fa il tifo per l'Osasuna e ho toppato. No, la verdad es que no. Mi mujer es del Real Madrid. Si sirve eso. Ecco. Mia moglie è del Real Madrid. Nessuno in casa del Barcellona, seguo no? il Real Madrid. Y yo no soy futbolero, no puedo decir una preferencia. Ecco. Va bene, la ringrazio molto, grazie a Giuseppe Quaresima per la sua abbastanza puntuale, devo dire, traduzione simultanea. Grazie di nuovo, buona permanenza ad Avellino e buone cose per il suo lavoro di economista e per la sua attività politica in Podemos. Grazie a quanti hanno voluto seguirci, naturalmente grazie ai colleghi che hanno lavorato con me questa sera, e per tutti ringrazio la regia di Manuele Angeloni e Silvana Picariello. Noi ci vediamo con Studio Sera, normalmente non speciale, domani come al solito alle 22 su Prima TV e a mezzanotte, la famosa ora dei pompieri, su Telenostra. Arrivederci.